Mark Twain, lo straniero misterioso. «Ci rincontreremo in un'altra vita, Satana?» chiese Theodore, accortosi che Satana stava per lasciare la terra e dirgli addio. «Un'altra vita? Non ce n'è alcun'altra. La vita stessa è solo una visione, un sogno. Nulla esiste, tutto è sogno. Dio, l'uomo, il mondo, il sole, la luna, lo spazio deserto pieno di stelle. Un sogno, tutto un sogno, non esistono. Nulla esiste tranne lo spazio vuoto e tu. Tu non sei tu, non hai alcun corpo, né sangue né ossa. Tu non sei altro che un pensiero. Anch'io non esisto, non sono altro che un sogno, un tuo sogno. Una creatura frutto della tua immaginazione. Fra un attimo te ne renderai conto e poi mi scaccerai dalle tue visioni. Io mi dissolverò nel nulla dal quale tu mi hai creato. Strano davvero che tu non abbia sospettato che il tuo universo e ciò che esso contiene non erano altro che sogni, visioni, fantasie. Strano, perché sono tutti così realmente, istericamente folli come i sogni. Un Dio che avrebbe potuto fare figli buoni o figli cattivi, eppure ha preferito farli cattivi. Che avrebbe potuto renderli felici tutti, invece non ne ha reso felice nemmeno uno solo. Che li ha fatti tali che avessero cara la loro vita amara. Tuttavia in poi, in modo avaro, gliene ha concesso una così breve. Che ha donato ai suoi angeli una felicità eterna, quanto immeritata, immune dal dolore, e maledetto gli altri suoi figli con penose sofferenze e malattie. Che predica la morale agli altri e lui non ne ha alcuna. Che si acciglia davanti ai crimini, tuttavia li commette tutti. Che ha creato l'uomo senza che nessuno glielo avesse chiesto. E poi tenta di cavarsela facendo ricadere sugli uomini la responsabilità di quello che fanno, invece di attribuirla più onestamente a chi compete davvero, cioè a lui stesso. Capisci ora che tutte queste cose sono impossibili se non in un sogno, che sono pure follie infantili. Tutto ciò che ti ho rivelato è vero. Non esiste alcun Dio, nessun universo, nessuna razza umana, nessuna vita terrena, né paradiso né inferno. È tutto un sogno. Un sogno grottesco e insensato. Non esiste nulla tranne tu. E tu non sei altro che un pensiero. Un pensiero incostante, inutile, senza casa, che vaga disperato tra vuote eternità. Svanì.